Questa sera, amici del Piccole Magazine, abbiamo festeggiato qui al Nautilus il compleanno della nostra fantastica Seville. Tante artiste si sono esibite per lei, artiste e amiche che sono qui con noi e vogliono spendere due parole per lei. Ve le presento subito. Opidranz. Vivi Ferrarelli. Due parole sul vostro show. Come mai avete scelto proprio questa performance per la nostra Seville questa sera? Io ho cantato Miglior Risos di Lady Gaga, volevo dedicare una canzone a Seville visto che la mia madrina mi ha permesso comunque appunto di entrare in questo mondo che adoro e quindi non posso nient'altro che fare i miei migliori auguri. Grazie mille Seville, grazie mamma. Hai voglia di salutarci due parole sul vostro rapporto, la vostra amicizia sia professionale che al di fuori del lavoro e soprattutto gli ultimi auguri per lei. È una persona fantastica, veramente è dentro il mio cuore e le voglio un mondo di bene e le rifaccio di nuovo i miei migliori auguri. Grazie mille, stessa cosa, due parole sul tuo show, come mai hai deciso proprio di portare in scena questo tipo di spettacolo per Seville e due parole sul vostro rapporto. Ma guarda perché io amo moltissimo la recitazione quindi quando scelgo dei pezzi mi piace molto scegliere il pezzo da interpretare dove è in primo piano proprio l'interpretazione, un po' raccontare al pubblico il testo della canzone. Poi, storia di un amore è un classico del mondo latino e quindi io amo Sibi e quindi ho voluto dedicare questo. Una performance bellissima, complimenti. Le ultime parole per salutare Seville? Guarda io la amo molto perché lei veramente è una piccola grande donna, ha avuto questa capacità e questa intelligenza di trasformare l'identità di questo locale, di portare uno spettacolo in un club privé e che diventi, è diventato questo spettacolo protagonista. E non è un'impresa da poco, chapeau, veramente una grande e ovviamente la amo. Grazie mille per le belle parole, complimenti ancora per i vostri spettacoli veramente da brividi. Noi siamo in diretta, rimanete con noi, mi raccomando, tanti tanti festeggiamenti per la nostra Seville.